Ciao a tutti, grazie a tutti, grazie a tutti, sono io per cominciare Postal 2 Allora, prima di cominciare, Postal Per chi, per due persone che non conoscono Postal Postal potete dire che in confronto a GTA è un gioco per bambini Ok, si può, è di cattivo gusto Ci sono delle cose che alcuni potrebbero ritenere offensive Questo è un gioco, non preoccupare Sono delle solite robe che si dicono, è un gioco del genere Vi dico solo una cosa, si può pisciare addosso la gente e si possono usare i gatti come silenziatori Io questo vi dico, se vi danno fastidio alcune cose politiche, cambiate video Non è posta, non è il gioco che fa per voi Per il resto buona visione Ci sono un sacco di difficoltà qui Mettiamo, boh, vediamo, si parte da hard, mettiamo No, mettiamo più verso il difficile, mettiamo questa Ok, abbiamo una Il gioco si compone in vari giorni della settimana Anzi, in una settimana succedono tutto il casino, sempre peggio Qui possiamo giocare dal lunedì al venerdì e qui sta tutta la settimana Perché la sabata e la domenica sono a parte Però noi giochiamo tutta la settimana Ci ho messo un po' in realtà a farlo partire Soprattutto perché mi dava problemi il full screen con UBS Non so, crasha, a volte crasha, un po' fatto col culo Vabbè, un gioco di 2002 Oh che bello, il lunedì Il lunedì sarà un po' più semplice, fatto dalla curriculum e forbici Quindi, parliamone insomma, eh Quelli che continuano Hanno xato la popolazione perché è morto qualcuno Io bevo intanto Intanto che c'è il filmato introduttivo bellissimo Che mette subito i toni al gioco Postal 2 Non l'ho mai finito in realtà Perché è una grave mancanza Non averlo mai finito Ma questo qui è un gioco che è più assurdo Il gioco più assurdo che non si possa mai fare Boh, vabbè Sembra anche un po' una critica sociale Ecco, la prima immagine che vediamo è uno che twerca È strano, non c'è musica, eh L'unica musica nel menu che c'è Era il menu che faceva Era questa l'unica nel menu Ecco Ecco Ci sono due modi Per giocare a questo gioco bellissimo Il fatto che non accoppare a nessuno Che è la cosa più difficile di questo mondo O sparare, ammazzare, la gente vi rompe le palle Però io vorrei fare una cosa in mezza via Di usare solo come sistema di autodifesa Il tizio di Postal Qua siamo a livelli di Claudio Velocità Non è per dire Oh, che bello Speriamo che non crashi Ti prego, dimmi che non crashi Bastardo di un gioco vecchio Realmente il gioco 2000 Ha queste cose strane Questa gente che slide in giro Vabbè, ci sta Non siamo qui a sindacare Il Postal non è Il Postal Adesso vedete Per due persone che non lo sanno Che bello Hanno fatto anche i film su Postal Non l'ho visto Però è secondo me una trashata Come il gioco Mi sembra giusto Ok, qua è tutto a posto Sì Molto bene Però la texture della Della porta è fatta bene Però La texture è fatta molto bene La texture della porta Incredibilmente Ho fatto un'area in G2 La banda che marchia Oh mio Dio Non è doppiato Non è sottitulato nulla Sì, non è pratico Sì Perché è l'AC Hanno fatto anche il 4 In realtà Ok, permette un seguito Di questo qui Faremo anche il 4 Prima o poi Quando lo finiranno Perché è ancora un po' In alto Un po' un casino Che cazzo fa? Ho sparato il condizionatore Cominciamo bene Cominciamo benissimo Va bene Dobbiamo fare le commissioni Oddio Non lo so senso Forse sì Non lo so se quella macchina funziona Mi fa se non va Fammi indovinare Va bene La macchina non va Mamma mia Ho cose da fare Che be' Prendere lo stipendio Prendere lo stipendio E poi Riscuotere lo stipendio In assegni Poi Vabbè Prendere il latte Qui c'è Qui c'è Qui c'è La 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 Va bene Cominciamo vai Sono prontissimo Per cominciare Questo lunedì Incredibile Sto gestando La domenica Le 23.25 Fra poco il lunedì Su serio Devo controllare Se ci sono i sottotitoli Però Dove però esserci E sono prontissimo Oh eccoci qua L'alba di un nuovo giorno Controlla un attimo Se ci sono i sottotitoli Vediamo un po' Forse su game Ehm No Su audio Sì Eccoli qua Perfetto Ok Prendiamo subito La palla e la pipa Ok Mamma mia Sono prontissimo A smasciare qualcuno Permesso Sì sì Lo so Lo so Qua rubiamo Il taser Ci ho giocato Comunque un pochino Eh Qua rubiamo Una talica di benzina Che può sempre tornare utile Possiamo tirare il calcione Proprio gigante C'è qualcuno qui La salve Ah va No No ci sta il tizio Oh Oh ma che cazzo è Questo arriva Facciamo un fucile In bagno Pala fiero Proprio Ah Cos'è che ho Mmm Quanti punti 13 Vabbè andiamo in giro Andiamo in giro senza niente Va Sennò dopo La gente Si si mena fortissimo Abbiamo fatto Questo prima video Così a caso Quel gioco è tutto così Io provo fare Tirare fuori La bottega E pisciare in giro Scusi per dire Va bene dai Salve salve Sì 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 Allora Andiamo un po' in giro A fare cazzeggiare Allora Mmm Salve Desidera C'è qualcosa qui Bene Andiamo un po' in giro A caso Salve Grazie No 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 Oh che cazzo fa Spara Non devi sparare Qua è zido No mori Eh mi scusi Mi scusi Mi scusi Perché qua servono Qua servono le cose Servono le armi Prima cosa da fare Perché non si sa mai Salve Sì sì Desidera Ok Quanti colpi ho 9 La glocca Mamma mia Mi ho colto un cielo L'ultima volta che ho giocato Carino Andiamo Facciamo così Noi siamo ricercati Alla polizia Vabbè Chi se ne frega Allora andiamo a prendere Non ho soldi però Ho soldi Ma andiamo a prendere Il latte prima Siamo ricercati Alla polizia Vabbè Sti cazzi Forse è meglio Prendere il giro largo No andiamo a prendere Prima lo stipendio Perché giustamente Non ho soldi Come si usava L'inventario Perché la roba Del controllo Allora L'inventario La E Ok Perché L'unico modo per curarsi Usare L'inventario Ok La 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 Bagnoppiamo in giro Per la strada Così da caldo Non so Qua dentro cosa c'è? Permesso La salve No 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 non la provo Dei segni gialli Indicano Una Una transizione di un livello Questo gioco è fottuto Di cervello Ok va bene Va bene Proverò a fare Non troppe cose Immorali Dai Proverò a divertirmi Ok Siamo giusti? Si Ok il latte Qua dentro Però io vorrei Tanto portare Fare il Il latte Lo proviamo per ultimo Perché non abbiamo soldi Così a caso Bello Bello il PNG Là in fondo Mi garba un sacco C'è un PNG Si piace i cavi In fondo al tunnel Oddio mio Che ridere Gioco vecchio Caricamenti Come su della storia Ok Ma cosa Ci sono i protestatori I protestanti Ma ma che palle Posso prendere il gatto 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 Veni qui Non posso prendere No dai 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 Veni qua Maledetto gatto Di verda E vabbè Non riesco a prenderlo Ok andiamo a prendere Il nostro stipendio Che cazzo è successo Boh è morto qualcosa Salve salve Sì sì C'è qualcosa qua Fatemi vedere un attimo C'è? Cosa c'è? Permesso C'è un fucile molto utile Salve sì sì Mi piace Non gliele Poi fregare di meno Sinceramente Ho spaccato un finestro Spaccato anche questo Non c'è nulla Oh ma questa mi spara Che cazzo Oh ma Mi sono spazziti Mi ho spaccato una finestra Questa mi spara subito Ma è regolare Ma scusa tanto Ma Va bene vai Entriamo dentro Salve salve Entriamo dentro La nostra Umide dimora Di lavoro No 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 Mi sparano a vista Non si fanno problemi Mi piace Banno io Quare in giro Aspetta un attimo Voglio controllare Un attimo qua Ma non è vero Ma non rompete le palle Uffa Che palle Sempre c'è gente Che rompe le palle C'è qualcosa qua dentro C'è un po' di benzina Non ti bagare sui cosi Prendi la benzina Vediamo se c'è qualcosa qua dentro C'è un altro fucile Molto utile Ok No ma perché Ma perché Ma porca troia Si può vivere Mezzo secondo Ok Che due palle Siamo giusti Sì No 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 Ne usano qua Va bene Ho capito Facciamo così Ah se tu vedi il fucile È sul 3 Ok Mori Mori Ok Sono super mega Iper ricercato Ma non è quello il problema Salve salve Sì sì Ma cosa Ma che ci sono Quelli che protestano Per i giochi violenti Ma sapete cosa Sapete cosa vi dico Ma sapete che posso farlo anche No dai Non sono così messo male Però No dai Non fanno niente Sono solo un branco di idioti Permesso Mi piace Mi piace aprire le porte Con il calcione C'è qualcosa qua Ruba fruga ruba No non c'è un tubo Ho perso Nel mascinga Ok Qua non c'è un tubo di nulla Spacca la finestra Tanto non pago io Così a caso Tanto i poliziotti Che mi rubano Cioè mi rubano Mi cercano Ma vabbè Salve salve Sì sì Sono arrivato al lavoro C'è niente qua Non c'è un cavolo di nulla Che palle Ragazzi Dove hai zonato i fucidi In realtà In realtà Gli ho preso Ho rubato uno Salve Come Come ti permetti Ma che ti sparo eh Grazie Invece che non abbiano fatto Nessun commento Perfetto Abbiamo trovato Sull'assegno E' done Yes Non tu Ovviamente Dove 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 Chi è con me Come Come Tutti Follow Mi Sì Bello L'ironia Di tutto Questo No I giochi Fanno Diventare Violenti Cos'è che fanno All'interno Col fucile Ammazzando Tutti Nella Stronzi Stronzi Usiamo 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 Non è Buono Ma Sì Perché Se usiamo troppo La pipa Porca puttana Dai Tronzo Perché ci usiamo troppo la fifa Ci dà la difendenza Tipo Sono scemi Ci dà la difendenza E perdiamo La vita Spara a me Tronza Che bastardi Non si fa Quante munizioni Quante munizioni Il nostro nuovo 53 di vita Che devo parli Sono ancora ricercato No per fortuna Almeno quello Ok Ok perfetto Andiamo a riscuotere Il nostro denaro Come dei bravi cittadini Che siamo Perfetto Andiamo dai Così così taglio Sinceramente Perché non voglio farvi vedere Io che vado a piedi Per tutta la fottuta città E comunque c'è una civente Di incastrarsi sulle macchine Io l'ho fatto Incastrarmi per sbaglio È stato bellissimo In realtà non tanto bello Però ok Mi fanno decisamente male alla salute C'hai ragione C'hai ragione Sono dei rompipalle Tanto comunque Se li ammazzavamo Comunque c'erano comunque Quindi non è che è un problema Ok Vediamo un po' E qual è il tipo Del No devo andare a prendere i soldi Prima Questo qua lo facciamo Perché se succede un casino A me ne sono più vicini a casa Ok andiamo Camminiamo un po' in giro Così a caso Vediamo se trovo Posso tirare calcioni questo? Cosa? Porca droia No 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 Dio mio Ma siamo impazziti No no scherzavo Dio scherzavo Vado super Vado qua Ma siamo matti Ma ci sono offesi Ma mi hanno tirato un calcio A qualcosa Al distributore di cassa Ma mi hanno subito Incazzati i neri Ma siamo matti Lì c'è una scala Vorrei tanto sapere Cosa c'è qua sopra Salta Salta qui Salta Cosa c'è qua C'è qualcosa qua C'è un fucile Bello fucile C'è qualcos'altro Magari No non c'è niente Però il fucile fa schifo Non fa sinceramente Ok andiamo Andiamo in banca A ritirare i contanti Come delle bravi cittadini Normali Dove la banca? Di qua Perfetto Scusate se vanno i oppo Sempre in giro Però così a caso Posso correre? No posso camminare Ok Aia aia Che cazzo è? Ma vaffanculo Il cavolo di cactus Di merda Ma che palle Ma siamo impazziti Ma guarda questi Cos'è di? Hai un gatto? No No vaffanculo No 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 non approvo Dai avvicinati Palatta Cu Mori Non mi scassare le palle Sto già per crepare Cos'è sta musica incredibile? Ma porca troia Mori Aia Entra qui Ammazza tutti Ok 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 Aia no Porca troia Va bene Vediamo se mi sparano da qua Non sembra Va bene Va bene C'è qualcosa C'è un medikit di merda Via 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 Fuga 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 Ma vaffanculo De Che palle Dov'è che è il posto qui? Ma la banca Eccola qui la banca Mi piace Invece vado in giro per strada Sparo in faccia uno E poi vado via Oh mi sparano a me Scusate E far west qua C'è un periodo Ah mi sparo E questo è solo il primo giorno Io voglio farvi immaginare Come sarà la fine Diciamo non il massimo Ok Salva Salva Per l'amor di dio Salva Salva qua Era arrivato a martedì Era arrivato Però vabbè Allora Dov'è il posto? Oh dove cazzo È la banca Ma scusami Ma qui mettete la banca Ma io vado qua sopra Cosa c'è qua? E questo Cosa c'è qua? C'è del medikit Mio medikit Bello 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 Dov'è la banca? Ma dio mio Ma perché? Ma perché dovete mettere la banca In posti astrusi? Ma Sono sopra la banca Ma che cazzo è? Non è questa la banca Ma perché non seguo le linee della strada? Anch'io Perché sono a testa di cazzo? Vabbè andiamo per strada Va Ma già che din Già che doffo Ma vaffaculo Ma che cazzo è? No salve Ma c'è Premesso C'è niente qua Che posso inutile Ci sono i medichi qua Però molto importanti Bisogna tenere un po' a mente i medichi qua Qua? Qua non c'è niente Va bene Va bene Andiamo dentro sta cazzo di banca E qui? Sì è qua E qua E questa mi c'ha? Dove diavolo è? Ma è qui? Ma siamo impazziti Ma scusa ma è questo il paycheck? E qua mi dice qua E qua allora Salve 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 Ciao È tutto? Sì Ma come ho? Eh vabbè Non ho i soldi E non ce li ho E non ce li ho Ciao Ciao È tutto? Sì E non ce li ho i soldi E cosa vuole che ho lì faccia? Vai Non ce li ho i soldi Non mi rompa le palle No ma metti via l'arma Impazzito completamente Ok Ma è qua? No ho sbagliato il posto Ops Ho sbagliato il posto Che cazzo è la banca? Ma perché? Dio mio Ma queste erano Ah sono Ops Erano le bollette Vabbè tanto Il prossimo giro Sarà uguale E questa è la banca Allora Ma per forza Eh sì E questa è questa Dai dai Questa Finalmente siamo riusciti Però voglio entrare qua prima Cosa c'è qua? C'è un cesso Giustamente Perché anche io Cosa mi sorprendo a fare? Di qua C'è un cesso Posso rompere il cesso? No Non è Duke Nukem Va bene Andiamo dentro la banca Eccola qua Fio Of America Va bene Va bene Eccola qua in banca Salve Ma che palle Ma che c'è la fila Va bene C'è il poliziotto Non Non ci rompiamo le palle Perché? Ma perché Fio like shit Cosa ti ho preso? Mamma mia Ma che palle Ma c'è un poliziotto Non posso far fuori tutti Vabbè Vabbè io faccio un giro Poi vediamo Vediamo un po' Posso spacco Anzi Ma che palle Tutte le telecamere di merda Salve lei Desidera Posso Salve lei Salve lei Sì E' questo tutto? Cosa ti stai guardando? Sì E' E' 5 5 Non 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 E' Tanto Qui Hanno Quasi Finito La fila Non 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 Sì Non Non Sì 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 Io vado avanti Ma non Mi rombo le palle Qua si sono Buggati tutti Devo fare una strage Ahia Ah perché abbiamo fumato Dai ma perché Devo Va bene Faccio un casino Se non mi spostate Faccio un casino Va bene Ma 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 Benissimo Anzi Faccio così Metto quasi sopra C'è cazzo C'è quella lì Facciamo così Sì Sì Ho cominciato a spararsi tra di loro No Oh no Che cazzo succede Ma perché Perché sparano a me Ma che spara a me Perché sparano tutti a me Io non ho fatto niente Non ho fatto niente Ma non ho più delle palle Eh vabbè Ho capito Va Faccio la fila Ok ho capito Quella parola Tipo spagnolo Ma capiti Ma ragazzi Ma che cazzo Stiamo dicendo Posso tirare fuori Un solo coltello No un coltello Un questo Ah fa gu No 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 dai Ma c'è uno che arriva Con un cartello In banca Aiuto aiuto Dai mi tiro su La timonosella Intanto che aspettiamo La fila Pure qua Devo aspettare la fila Santidio Dai avanti Anche per la mia Ma secondo me Non prendi le palle Cosa succede 20 Eh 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 Assalbiamo va Se no devo rifare tutta la fila Ma che cazzo Sto dicendo qua Si Ti rompo le palle Muoviti Muoviti Cosa vuoi? Cosa vuoi? Vuoi arrestarmi? Ehi Dai muoviti Dai Dai Eh lo so Dio mio Potrei entrare Potrei entrare anche Rubare tutto Però non mi sembra caso Salve Che cazzo Sì Succede sicuramente un casino Dai Dammi No è incredibile Ci abbiamo fatta Missione compiuta Con pregiudizio estremo Dai ovviamente Succede un casino Devo ammazzare tutti Tieni qua Ma non è il mio problema Io me ne vado Ciao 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 Arrivederci Arrivederci Ciao ciao Io vado via Che me ne frega me Sì sì Meno tutti Io ho preso i miei soldi Me ne vado Ciao Ma scusa Non è il mio problema Arrivederci Che cavolo Dopo dopo Mi sparano tutti a me Dopo Se vedono che sparano a qualcuno Ma c'è ancora la gente Lì che semena Giusto così per sapere Non sono stati spawnati tutti Ma c'è sempre Sto tizio qui Che tu parli Dai Veloce Facciamo veloce Scusate Scusate Non stiamo Che ricontrolliamo Io voglio ricontrollare Sì ancora gente Dentro Che fa casino Avete risolto tutto Avete risolto tutto Che bravi persone Ok Ho cambiato un po' Di impostazioni Così Così Un po' Più bellino Perché 150.000 Di VFU Vibido Ma va un po' Fastidio Ok Andiamo a comprare Che cazzo Ma Marca troia Sono tornato In Main Street Sì No appunto C'è ma guardate questi Merda Questa è la casa È morta Che cazzo c'è di qua Ma Vabbè Prendo il fucile C'è ma Dai Entra Ma Vaffanculo Vediamo se adesso Riescono ad andare Sinceramente Che palle Allora C'è successo Un casino Crasciato il gioco Ragazzi È stato successo Un casino Andiamo qua Andiamo di qua Perché se Merda Che palle È molto difficile Registrare questa roba Io lo dico Di 35 minuti Sto registrando Etro a mezz'ora È qui il posto No Ma perché Dovamo pensare per forza Per di là Va bene Passiamo per di qua Allora Verremo sparati a vista Però sapete com'è Che palle Lei Ok Avanti Avanti Veloce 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 C'è nessuno C'è nessuno Prosegui No Non è qua Crepa Non sono io No Non ho fatto niente Io Vedi Vedi Tutti pronti a sparare La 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 Vaffaculo Va Siete pronti A sparare Nel diretano Subito Facciamo matti Ok Andiamo in questo Fottuto store Dov'è E lì Sì Dai andiamo Sapete qual è il problema Io sono Dove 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 Cagare Io faccio le mie cose Che palle Guarda questi Non mi vedere Non mi romper le palle Anche te C'è l'odore di kebab C'è l'odore di kebab Cos'è che ti dica io Dove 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 Il latte Porca Troia Che cazzo E questo Non dimmi Che è questo Latte Minchia Era lì Ah era il cartone Rosso Che Too easy Siamo morti 60 volte Dude Che cazzo Dici Oh Ma basta Ma vaffanculo Che palle Questi Questi Che rompono I cabasisi Su Mi vuole sparare Quello Sì Quello Che è già pronto Per spararmi Sì Dai Palle Tutti Mori No sentimi Sono rotto Le palle Adesso si Spara Mori Quanto è duro Quanto è duro questo Però Sono mica morto Mi caglio Ti devo cagare Ma porca Troia Ma quanto è duro Che cazzo Che cazzo Che palle Vedete cosa Vedete cosa succede Dopo Adesso io mi incazzolo E succede Questo succedendo C'è del cibo Magari Quasto Ho 17 Ah se ti dico Fai così Mi ho curato Di 10 Però butta via Posso adesso Fare qualcosa Anzi Ti rubo pure Ti rubo tutto Guarda Ti rubo Guarda Dov'è Ruba Porca Puttana Ma guardate questi Adesso Aspetto anche Fiché non mi va Oh là Adesso torniamo a casa Che due coglioni Io mi devo incazzare Sempre Questo che ha Ah questo ho fumato Appena Io non lo so Questa gente Cazzo è casa Andiamo a casa Basta Mi sono rotto le palle Uffa Non è possibile Non vuole fare la spesa Gli sparano tutti addosso Per cosa poi Che non ho fatto niente Via Andiamo via Vaffanculo tutti Sta città di merda Oh là Via Che cazzo Oh là Ho trovato una casa E tu hai detto Mire Ah vaffanculo Oh là Ci dovrei dire anche È colpa mia Io Cosa ho fatto io Ma non è vero Ma non è vero Ce l'hanno pagato Eh Ma non è vero Ce l'hanno pagato Eh Ma voglio fare un po' di cose Per te Cosa era? Non c'è Niente Non c'è Non c'è Oh no C'è La petizione La chiesa Una petizione Una petizione Una petizione Una petizione Che musica è Va bene Ci aspetta un martedì Un martedì Pieno di cose da fare Ok ragazzi Però adesso direi Che per questo appuntamento Di Postal 2 Abbiamo concluso Se vi è piaciuto Mettete un piaccio E non ti ascrivete Ci vediamo Al prossimo video